Ok, allora, bella poesia. Ricordiamo del maestro Vincenzo Licata. Ci sta una chiamata, pronto? Pronto? Sì, lei è la signora? La Carlotta che sta accanto al telefono. Ok. Hai vinto una lavatrice, eh? Ora portiamo a casa. Allora, Io sono una grandissima fan di Maria di Trapani. se sei veramente una fan di Maria di Trapani, come si chiama il gatto di Maria? Cosa? Come si chiama il gatto di Maria? Non lo so. Ah, come? Lei lo deve dire, infatti, però ha detto che non lo sa Maria. Allora che fan è se non sa come si chiama il gatto? Ah, dillo tu Maria, come si chiama il gatto tuo, dai. Sai come si chiama questo gatto Lulu? Lulu? Sì, Lulu. Lulu. Maria, sei grandissima, ti voglio bene. Grazie, un bacione. A posto Un tu? bacione grande. Di dove sei tu? Cosa? Di dove sei tu? Di Sciacca sono, Maria. Perciò mi segui a me, vero computer? Sì, beh, ho visto tutti i tuoi video, anche quando balli le canzoni remix. Quando lavi la macchina, tutti. Vero? I Sì, serati sì. che ha fatto, ballare, a me ballare mi piace. Lo so che ti piace, Maria, speriamo che trovi un buon ragazzo. Speriamo. Sei una bella ragazza, non ti manca niente. Grazie. Veramente grazie. Ok. Grazie cara per la chiamata. Ciao. Hai parlato con noi di tutti i pazzi Ciao, per... ciao. Maria. Di Trapani. Ok, ciao cara, grazie per la chiamata. Ah, benissimo. Allora, ma complimenti ancora per la poesia, caro. Complimenti ancora per Di come l'ha grazie. interpretata, una poesia di Grazie. Vincenzo Bravo, Licata, Fabio. grandissimo poeta. Grazie, di Vincenzo Licata. grazie. Comunque qua ho fatto un commento perché Maria mi ha detto che questa ragazza Una bella ragazza. Chi è? io appunto ho Di chi si commentato Maria di Trapani ha detto che sei bellissima. Ma vogliamo Chiara sapere Vaccarino, Chiara Vaccarino. Volevamo Chiara sapere Vaccarino, chi ok. era la ragazza. Ecco. Come si chiama? Chiara Vaccarino. Chiara, bella, una bella ragazza. Mandiamo un bacio a bellissima. Chiara. Mandiamo un bacio. Allora, io poco fa, quando eravamo al bar ci prendevamo quel caffettino, tu sempre questa tua carissima cioccolata che non può non mancare la tua cioccolata. Ti avevo fatto una domanda, se ti andava di cantare, ma tutti insieme in coro. Poco fa ti avevo detto la canzone di Massimo Ranieri, Rose rosse per te. Ma dato che c'è stata Romina, che anche lei ha richiesto un brano di Renato Zero, cantiamo tutti insieme una bella canzone di Renato Zero, i migliori anni della nostra vita. Sì, cantiamo tutti. La sai questa? Io già sa, Il ritornello solo. tutte, ma cantare tutti noi. Io da sola no. No, io sono tutti insieme. Ti pronti? aiutiamo 3, tutti. 2, 1. I migliori anni della nostra Gia. Gita, quale Gita? Vita. I migliori anni. Vai, canta. No, il cavo. No, da sola no. La gita Vai. sull'Etna. Vai. No, non ci sta. Dai, di nuovo, riproviamo. Sì. Vai. Ah, I migliori Gli anni. della nostra vita. Vai. I milioni anni della nostra Stravi. vita. Stringimi forte. Stringimi forte Che che nessuno sa che dove è finito i migliori anni della no della nostra nostra gita. fantastica. Ancora applausi per Maria, veramente. Allora volevo dire una L'abbiamo cosa. sentita cantare. Volevo dire, allora, è una bella ragazza, sa cantare, sa cucinare, sa ballare, cioè sa fare tutto. Quindi È allenata. Direi che non gli manca niente, non gli manca, oh no, Non gli Maria. manca niente, direi che non gli manca veramente Sì, vero. Sì. Non ti manca niente. Così. Non mi manca ti niente. manca solo l'amore. Come si fa? L'amore. Sì. Andiamo avanti con la musica. Ascoltiamo un altro bellissimo brano. Attenzione, ma ci sta una chiamata. Pronto? Pronto, sì, lei è il signor? Marco mi chiamo. Ciao Marco, come stai? Bene, tutto Stai bene. ascoltando Tutti i pazzi per Maria. di Trapani. Ok. Bravissima. Allora, carissimo, puoi fare i tuoi saluti, Maria, a tutte orecchie. Pronto? Maria. Come va? Tutto bene, tu come stai? Tutto Io a a posto. Perciò mi segui sempre, vero? Sì, sono un fan accanito. E come ti pare una persona di me? Come ti pare? Va per me. Non ho capito Maria, scusa. Se Tu
tu a me mi segui il computer, come ti pare una persona io? Tu, una persona sei troppo sei, intelligente, brava, cioè, vedo che sei una persona molto positiva. Però, Devi trovare dentro la tua anima gemella. eh, E non è facile, vero Maria? sì, sì. E comunque che non ti preoccupare che la troverai perché sei una ragazza molto in gamba, capito? Sì, sì. Comunque sciacca ti piace? Sì, sì. E allora qualche sciacchettana a trovare. Vedi cosa c'è qualche serata, vedi? Perché mi piace ballare. E tu che mi racconti? Io, tutto vecchio, a posto. Tu, No, volenti di punti. se c'è qualche serata, tu vedi, perché mi piace ballare, divertirmi, vedi tu. Ah, ho capito. Va bene? Che tipo di ballo sai fare? Io ballo di queste discoteche che mi piace, con tutti diversi. Ho capito. Balli che si tutti movimentati, underground, cose. Sì. Utunze tunze. Ho capito. Da noi si chiama così. Va bene, e tu di dove sei? Di Cadisciacca? Io sciacchettano sono, sciacchettano. Sì. Ho capito. Ma sei da solo? 44 anni hai io. Quanti anni hai? 44, sono single. E lavori? Come? Travaglino sì. Come sogno? Travaglino! Che significa travaglino? Adesso chi deve, chi c'è, deve Sì. lavorare. Ah sì, è travagliare Maria, certo, travagliare. Va bene, ti saluto. Comunque Maria, è stato un piacere. Sì, Capite? grazie. Mi piace quando Grazie. dice, sono Maria, le tavole! Grazie. La vita a finire! Ti sembra ti faccio una bella denuncia. Oh yeah, carissimo, ciao. ti ringrazio. Ciao Maria, è stato un piacere! Ciao, ciao, caro, ciao da Vince e Mike. Ciao, ciao. Ok, hai visto quanti fan che ti chiamano sempre? Mamma mia. Allora passiamo di nuovo nuovamente la sigla perché il programma purtroppo è finito. Sì. Allora, Va- raccontami un po', com'è andata questa giornata, questa esperienza in radio, come ti è sembrata? Io bene, sono contenta, mi è piaciuto. Sì, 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 sì. Ti è piaciuta la musica che ho passato? Sì, sì, sì. Passiamo un'altra musica più Sì, anche- un'altra, e basta. l'ultima e poi abbiamo finito. È Sì, una sì, canzone, sì. però una canzone più tranquilla. Stiamo parlando di Mika. Conosci il cantante Mika? Bene, vedi. Quello tutto colorato, sai, Sì, tutto sì, sì, perfetto. sì. Vai con Mika.